A me invece Roma piace moltissimo Una specie di giungla, liebile e tranquilla Martello! Dove ci si può nascondere bene? Quale credo che ti piace la maggior parte della vita? Love, love and love Listen Sì, Sia Mi hai mai sentita così vicina? È meglio la vita più miserabile E l'esistenza potetta da una società organizzata In cui tutto sia previsto, tutto perfetto E ti ho amato di più E ti ho amato di più E ti ho amato di più E ti ho amato di più